Ma no, se sa che gli ho toccato la moto guai Se sa che gli ho poggiato il piede Dagli bene eh, dagli bene fino in alto Vedi che è comoda quando si spegne? Sei pazzo di usare la scorpa Hai filmato tutto? Sarà in terza come minimo E toglierla la marcia Tira la marcia Tira la marcia Trova No Seconda Seconda Dai, ma dai, Spampide già porta sulla sua Tira la marcia Oh, allora, io la posso tornare indietro eh Giuseppe ha rinunciato Avete finito di fare la merenda o no? No No Andiamo No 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 No